Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi vediamo insieme come realizzare il portadocumenti o portabollette, come mi piace chiamarlo, che avete intravisto nelle slide. Prima di passare all'occorrente e al vero e proprio tutorial vi invito a iscrivervi al canale qualora non lo aveste ancora fatto, ad attivare la campanella per non perdere nessuno dei miei video ed anche a lasciarmi un like. Vi invito inoltre come sempre a seguirmi su Instagram, mi trovate come Sayubi Handmade Lab, vi lascio il link in descrizione e nel primo commento utile. L'occorrente per questo progetto consiste in un cordino, nel mio caso un tie sublime di Casa Tessiland nella variante cuoio, per andare a fare il paio con la borsetta che ho realizzato qualche tempo fa e che vi linko qua su in alto. Utilizzeremo infatti lo stesso punto di lavorazione, ma questa volta su pannello, proprio per andare a creare una sorta di completo. Lavorerò questo progetto con un uncinetto numero 3, serviranno poi marcapunti, ago da lana, forbici. Ho introdotto anche due bottoni metallici, come vedete, automatici, con la alettina. Vedete, ho scelto la variante con l'alettina che poi vedremo come applicare. Da ultimo un filo elastico, ho scelto lo spessore di 1 millimetro perché ci servirà semplicemente per tenere poi fermi i fogliettini che andranno introdotti appunto nel nostro portadocumenti. Quando mi trovo a dover pagare le bollette oppure andare in giro con dei fogliettini sparsi per la borsa, mi piace appunto tenerli ordinati con uno strumento come questo. Sono sicura che senz'altro tornerà molto utile anche a voi e non solo, credo sia anche una interessante idea regalo. Possiamo passare ora al tutorial. Per realizzare questo progetto replicherò il punto che ho utilizzato per la borsa cuoio che trovate linkata qua in alto qualora dovesse interessarvi. Questo perché ho utilizzato lo stesso filato, in quel caso ho lavorato il punto in tondo, questa volta vi faccio vedere come funziona il punto lavorato a pannello. Ho pensato ovviamente di integrare appunto il mio organizer a quel tipo di borsa in modo da avere una sorta di completo. Per realizzare questo progetto dobbiamo strutturare un pannello che sia largo 15 cm e lungo 30. Per farlo utilizzeremo un multiplo di 2 e con il nostro nodino iniziale realizzeremo una catenella che sia multiplo di 2 e quanto più possibile vicina alla misura di 15 cm. Per raggiungere 15 cm ho impiegato 26 catenelle con la mia mano e l'uncinetto numero 3 con questo cordino. Aggiungo 2 catenelle ed entro con il filo sull'uncinetto nella seconda dallo stesso. Quindi salto la prima catenella, entro nella seconda, filo sull'uncinetto e realizzo 2 mezze maglie alte, entrambe nella stessa catenella, come se fosse un aumento. Filo sull'uncinetto, salto la catenella successiva, entro nella seconda e replico con 2 mezze maglie alte nella stessa catenella. Ho realizzato quindi già 4 maglie alte. Mi vado a marcare la prima per non perdermi il segno quando poi andrò a concludere la riga successiva e proseguo per tutta la mia riga allo stesso modo. Filo sull'uncinetto, salto la prima catenella disponibile, entro nella seconda e realizzo 2 mezze maglie alte. Le 2 mezze maglie alte vanno realizzate sempre nella stessa catenella. Salto la successiva catenella, entro in quella dopo, filo sull'uncinetto e realizzo 1 e 2 mezze maglie alte. Proseguo per tutta la riga. Arrivati all'ultimo punto della prima riga, realizzo solamente una mezza maglia alta per concluderla. E questa operazione la ripeteremo in ogni riga dispari del nostro motivo. Terminata la prima riga di lavorazione, effettuiamo la seconda che si struttura interamente in maglie basse. Pertanto ho volto il mio lavoro senza effettuare catenelle e rientro nel primissimo punto che mi trovo disponibile con una maglia bassa
ed è qui che vado ad apporre il mio secondo marker. Proseguo nel punto successivo con un'altra maglia bassa e così via per tutte le maglie che mi trovo disponibili. Una maglia bassa in ogni punto fino alla fine della riga. Come spiegavo anche nel tutorial della borsa realizzata con lo stesso punto, questo motivo si struttura esclusivamente su queste due righe. Ora dobbiamo infatti replicare la prima, che è quella con le 2 mezze maglie alte. Vi faccio vedere come. 2 catenelle, voltiamo il lavoro, salto la prima maglia disponibile, filo sull'uncinetto, entro nella seconda e ci realizzo 2 mezze maglie alte nella stessa maglia, senza effettuare alcuna catenella di separazione. Filo sull'uncinetto, salto solamente la maglia che mi trovo disponibile, entro nella seconda e realizzo 2 mezze maglie alte. Replico, filo sull'uncinetto, salto la maglia successiva, entro nella seconda e realizzo 2 mezze maglie alte. E così fino alla fine della riga, che concluderò come tutte le righe dispari con una sola mezza maglia alta, senza poi effettuare catenelle. Volto il lavoro, rientro nel primissimo punto disponibile e inizio la mia riga di ritorno a maglie basse. Ripetendo queste 2 righe molto semplici, devo arrivare ad una lunghezza di circa 30 cm. Dopodiché vedremo come procedere insieme. Sono giunta ad un'altezza di 22 cm e mezzo. Adesso realizzo una catenella e punto su punto vado a strutturare un giro perimetrale di tutto il mio pannello. Ovviamente nei lati lunghi i punti andranno un pochino interpretati, come vedete, ma è molto semplice andare ad individuare dove inserire l'uncinetto. Quello che posso darvi come consiglio è di prendere sempre e solo una costina del punto che volete andare a strutturare, vedete? E un altro consiglio che mi sento di darvi è quello di non tirare troppo i punti, ma di mantenere morbida la lavorazione, così da non tirare poi troppo tutto il nostro pannello. Proseguiamo per tutto il perimetro del nostro pannellino, realizzando in concomitanza degli angoli semplicemente un aumento costituito da un punto basso, una catenella e un punto basso nella stessa maglia. Eccomi all'angolo, vi faccio vedere come mi comporto. Ho realizzato il mio punto basso, ora effettuo una catenella, rientro nello stesso punto realizzando un ulteriore punto basso. In questo modo giro il mio angolo, dopodiché continuo costina su costina per tutto il lato corto del mio pannello, replico il mio aumento e continuo fino al completamento del perimetro. Come al solito mi sono portata avanti ed ho terminato l'esecuzione del pannello. Per l'appunto ho fatto il mio giro perimetrale di punto basso e poi mi sono chiusa nel primo punto realizzato con una maglia bassissima, ho fatto una catenella di sicurezza, tagliato il filo e nascosto le codine. Ma non solo, mi sono anche avvantaggiata con le chiusure. Sono questi bottoni automatici che vi avevo fatto vedere all'inizio e che ci consentiranno di chiudere il nostro piccolo organizer in questa maniera. Per individuare i punti dove inserire il mio bottone ho semplicemente misurato 1,5 cm dal margine ed 1,5 cm dal secondo margine, quindi dal margine del lato lungo ho calcolato 1,5 cm e la stessa cosa ho fatto dalla parte del laterale. Una volta trovato il punto sono andata ad inserire la prima solina del bottone. Ho cucito il bottone alla lavorazione con il cordino stesso. In questo modo, come si può notare, non si vedono imperfezioni di sorta, quindi vi invito a fare la stessa cosa. Vado a
posizionare l'ultimo bottone, poi vediamo come inserire l'elastico. Ho sistemato tutti e 4 i bottoni, infatti se ora vado a chiudere il mio piccolo organizer vedete che si chiude perfettamente. A questo punto manca solamente di inserire il nostro elastico che ci consentirà poi di tenere fermi i fogli che vogliamo appunto conservare e tenere a portata di mano, ma ben protetti. L'elastico andrà posizionato al centro del nostro piccolo organizer. Per individuare la misura corretta dello scampolo da tagliare, vado semplicemente a doppiare quella che è l'altezza del mio pannello. Abbiamo detto 16 cm. Raddoppiando questa misura ottengo 32 cm ed ecco il segmento che ho da tagliare del mio elastico. A questo punto doppio il mio elastico e in punta, quanto più vicino al margine possibile, realizzo un nodino che comprende entrambe le estremità. Lo faccio scorrere quanto più possibile e poi tiro. Posso andare a tagliare anche con le forbici un po' di eccedenza e non mi resta che posizionare il mio elastico abbracciando il lato corto. Deve essere in tensione, ma non deve arricciare la lavorazione. Una volta chiuso il mio organizer, il progetto è assolutamente terminato. Ecco come si presenta il nostro progetto terminato. Come vedete è molto minimal ma super funzionale. Ora io all'interno ho inserito un paio di fogli bianchi di quaderno giusto per darvi un'idea di quello che poi andrà a contenere. Le bollette come sappiamo sono piegate in 3 volendo e quindi assolutamente non ci saranno problemi nel volerle trasportare, vedete? Questi sono dei fogli, questa può essere tra l'altro anche un'idea per un piccolo quadernetto di appunti, perché no? Io ho voluto pensare questa soluzione perché ho proprio in mio possesso uno di questi organizer realizzati in una altra tipologia di materiale molto più deperibile. Avendo appunto la necessità di riacquistarlo perché lo trovo davvero molto utile, ho pensato di realizzarmelo da sola ad uncinetto. Io ho scelto di non foderare il mio progetto ed ho anche scelto di non inserire alcun tipo di tasca. Questo perché facendo qualche prova inizialmente mi sono accorta che aggiungendo strati vado a creare uno spessore molto scomodo che mi va a togliere la funzionalità che io voglio dare a questo accessorio molto interessante. Ve lo faccio vedere e qui torna una nostra cara amica in abbinamento con la super bag cuoio. Stesso punto, lavorazione diversa, questa l'ho lavorata appunto in tondo mentre questo oggettino l'ho lavorato su pannello, ma ecco come sono carini insieme, perfetti come completo direi. Fatemi sapere voi cosa ne pensate. Io spero che questo tutorial vi sia piaciuto e vi invito a iscrivervi al canale qualora non lo aveste ancora fatto, ad attivare la campanella per non perdere nessuno dei miei video ed anche a lasciarmi un like. Vi invito inoltre come sempre a seguirmi su Instagram, mi trovate come Sayubi Handmade Lab, vi lascio il link in descrizione e nel primo commento utile. Vi auguro una fantastica settimana e vi do appuntamento al prossimo tutorial.